questo ragazzi è un mezzo seriamente adatto per fare enduro secondo me. Il crash dietro l'angolo. Il crash dietro l'angolo è andato in tilt, no? E ho spaccato anche la vista. Alessio, sono appena caduto. Ho le mani consumate. Oh, bellissimo. Papà mia, io ho paura tutte le volte. Oh, bellissimo questa. Questo è tutto da ginocchio, mamma mia, bellissimo qua. La faccia di un uomo distrutto. Come ti sei fatto male? Ormai vivo qua. Abbiamo l'utensile per aprirlo almeno, questo RCB Tech. Bella a tutti ragazzi e bentornati sul canale. Non si sfila, non rompiamo. E guarda, si buca il cartone, vedi? Va bene. Moments later. Hai bucato il cartone di qua. Dai. Allora io ti dico solo che questo ragazzi è un mezzo seriamente adatto per fare enduro secondo me. Parliamo di un mezzo veramente interessante. Mamma mia. Questo è bello veramente. Ci sei? 3, 2, 1. Perché non so dove prenderlo, vai. Ta-da! Bello veramente. E questo ci divertiamo a testarlo ragazzi. Non vedi l'ora di saltare, sei pronto a fare qualche salto estremo con questo? Later. Ragazzi, abbiamo finito di assemblarlo, ve lo faccio vedere un attimo nel dettaglio. Che dire, già abbiamo scaricato l'applicazione, tramite l'app possiamo controllare tutti quelli che sono i parametri, le mappe, impostamelo più potente possibile. Grazie. Ragazzi, adesso partiamo, accendo la Insta360 e inizieremo a testarlo per bene. Vi dico prima qualche caratteristica in più. Motore da 500 watt, 50 km stimati di percorrenza in base però al terreno e in base anche al carico. 120 kg di carico massimo, lo testeremo naturalmente io e Emanuele, che come ben sapete siamo un 160 e passa chili. Insieme telaio in alluminio, pneumatico da 10, ammortizzato, doppio freno a disco. Sono stracurioso adesso di testarlo e di vedere realmente se riuscirà a supportare quelli che sono i vari test. Lo vedo bello solido e robusto. Ragazzi, partiamo. Ragazzi, primo test, prova a tempo nel pistino tecnico, che voi lo state scoprendo adesso perché non so se è già uscito l'episodio. Via! Vai! Oh, devono fare la faccia ai freni! Dovrei staccare i sensori dei freni, vero? Perché così... Oh, bellissimo! Oh, mamma mia! Ho messo troppo il piede a terra. Ma qui che ha mosso le gomme qua in mezzo? No. Quanto ci ho messo? 59 e 63. Oh, è un minuto. Ci sta ragazzi. Allora, velocità divertente, sicuramente da sbloccare perché si ferma a 25 km/h, quindi è da sbloccare. Adesso vediamo un po' gli ammortizzatori quanto reggono e lo testeremo anche in doppio. Ragazzi, questo ostacolo non è fermato. Vediamo. C'è pure un bello scalino, è da salire. No, lo devo prendere di velocità. Oh, io panche! Oh, prova anche questo. Papà mia, io ho paura tutte le volte. Allora, diciamo che il primo test l'ha superato alla grande e lì mi sono impanicato un po' io, ma perché non hai lo scalino iniziale, quindi è un bel po' di altezza da superare. Proviamo a fare la sopraelevata e qualche tronco più alto adesso, che dici? E questo perché non era fissato, vedi? Il crash dietro l'angolo. Manuele, lo sai che non ti sopporto proprio? Abita bene. Oh! It was at this moment he knew he fucked up. Il crash dietro l'angolo è andato in tilt, no? E ho spaccato anche la vista. Che sfigato unico. Andiamo a rivedere la scena. Oh!
Era resistito lui. Ho spaccato la vista. Ragazzi, abbiamo testato la resistenza del monopattino. Diciamo che abbiamo visto che è abbastanza solido. Lui non si è mosso proprio. Abbiamo rovinato la Ista per realizzare questo contenuto. Però diciamo che le abilità mie sono un po' la pecca. E secondo me dobbiamo anche migliorare un poco la salita. Perché, cioè, se sbagli ti fai male qua. Ti fai male tanto, ti fai male. Ti cappotti proprio pesante proprio, ragazzi. Vabbè, adesso ci manca qualche altro test, ho le mani consumate, ci manca qualche altro test. Iscrivetevi al canale perché nessuno vi porta questi test e diventeranno sempre più estremi. Adesso che inizierete a scrivere voi i vari test che dobbiamo affrontare. Ragazzi, cazzo dovevo dire, mi sono dimenticato. Iscrivetevi al canale e dateci supporto. Anche perché una volta che avremo aperto ai vari eventi regaleremo tanti mezzi elettrici. Tutti questi mezzi che io testo sul canale avrete la possibilità di vincerli voi venendo qui in struttura. Adesso non mi interessa, continuiamo il test. Emanuele, sali in sella. Vai, ma tiriti. Ma tiriti. Perché non è la sella questa volta. Oh, guarda come accelera. Oh, si è sbloccato. Con la caduta si è sbloccato, Manu. Si è sbloccato. Sì, ragazzi, per sbloccarlo la tecnica è cadere. Siamo a 30 km/h. Test velocità. Vale a 30 km. Oh, Manu, però non ballare, cerca di non ballare. Come faccio a non ballare? Mantieni i figli. Alessio, sono appena caduto. Un pochino dalla sopraelevata bassa. L'ho presa male a scendere, mi sono picconato, così mi sono girato. Corri, vai. Poi vogliamo provare a battere il record del minuto qua dentro. Ma quelli sono i freni che... Vai, vai, vai. No, non ti abbassare. Ah! No, non è fattibile. Non è fattibile, non è per nulla fattibile. Come fai a dire che è fattibile? Ma è per te. Vai, sfrutto il tuo peso. Però non piegarti troppo, si alza avanti. Dovremmo metterci al contrario, perché tu sei troppo pesante. Vai. Oh, bellissimo questa. È troppo stretta. No, aspetta. Nella ripresa vai male perché ogni volta che riaccelero sei troppo pesante, si impenna avanti. Non ti muovere qua, non ti muovere qua. Questo è tutto da ginocchio, vabbè, bellissimo qua. Manuel, no! Hai fatto vedere la traiettoria! Mamma mia. Ragazzi, vi ricordo che naturalmente potete trovare un link sconto in descrizione. Diciamo che il test velocità... Sì, anche a me l'adrenalina ci sta, vabbè, io dalla caduta c'ho adrenalina. Test velocità superato. Test resistenza, questa volta l'abbiamo superato. Ci ha preso anche una bella caduta dal davanti e gli unici danni, vieni qua, vieni. L'unico danno è questo, semplicemente il manicotto, un po' la leva e un po' il tastino perché si è capovolto. Ma il danno più grande è la Ista 360 che si è graffiata la lente. Porco Giuda, almeno spero sia solo quello il danno. Noi ci becchiamo alla prossima avventura. Ragazzi, il posto prende sempre più forma. Abbiamo già dei piccoli campioni che si stanno venendo ad allenare. Ti piace il pistino? Sì. Noi ci becchiamo al prossimo video.